Prepara la tavola prima della cena. Leggi il libro prima di addormentarti. Torna a casa dopo aver fatto la spesa. Guarda il film mentre bevi un caffè. Fai una pausa dopo aver studiato. Lavati le mani prima di mangiare. Metti il cappotto mentre sta piovendo. Spegni le luci in casa prima di uscire. Prepara la colazione dopo la passeggiata. Controlla le email prima della riunione. Finisci di fare la valigia prima di partire. Fai una lista della spesa prima di uscire. Scrivi un riassunto dopo la lezione. Vai a letto mentre controlli il tuo telefono. La macchina di Luca non funziona. Andiamo al cinema questo sabato. Il tuo cane dorme sul tappeto. Ho visitato il centro di Bologna. Mi piace la moda di quest'anno. Ecco il video del tuo compleanno. Le mie amiche vengono da Pisa. Sono andato a vedere un film. Gli ho chiesto di aiutarmi. Siamo saliti sulla mia moto. Mangio la carne con le patate. Non so tra quanto devo andare. Ti ho detto che aspetto a casa. Stanotte dormiamo in hotel. Mi piace l'acqua con il limone. C'è un insetto tra le tende. Ho bisogno di una vacanza. Luigi è uscito di casa in fretta. Questo giornale è di due giorni fa. Ti mando una lettera per posta. Vado in spiaggia con la bici. In Italia ci sono molte culture. Un anno fa sono stato a Parigi. Andiamo in vacanza in Spagna. Andiamo in vacanza in Spagna. La città di Pechino è in Cina. Il concerto è stato a Napoli. Sto per andare in ufficio. Claudia abita in questa via. Abito a Napoli da quasi due anni. Lisbona si trova in Portogallo. Lisbona si trova in Portogallo. Stasera vado a mangiare fuori. Di solito compro in quel negozio. Dopo do a Claudia il suo regalo. In Francia si mangia molto bene. Torno a casa dopo le vacanze. Vado a fare un po' di sport. Dopo sono a cena da un amico. Voglio andare in vacanza a Pisa. Sono stato in ufficio a lavorare. Oggi dobbiamo andare a piedi. L'autobus è arrivato in stazione. Oggi posso andare a nuotare. La polterona è comoda. Le polterone sono comode. Il letto è bello e grande. I letti sono belli e grandi. La camera è piccola. Le camere sono piccole. Il libro è lungo e noioso. I libri sono lunghi e noiosi. Tutto il giorno. Tutti i giorni. Che bella casa. Che belle case. Tutta la notte. Tutte le notti. Il cavallo nero. I cavalli neri. I cavalli neri. La cravatta nera. La cravatta verde. Le cravatte verdi. L'altra volta. L'altra volta. Le altre volte. Questo signore. Questi signori. Questa signorina. Queste signorine. Un reparto. Un sapone. Un sapone. Dei saponi. Un euro. Degli euro. Il cieco. I ciechi. Lo specchio Gli specchi La vacanza Le vacanze Il dottore I dottori I dottori Dubbio Dubbio Suono Albicocca Albicocca Gatto Gatto Colazione Colazione Bello Bello Cena Cena Filetto Filetto Completo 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 Becca Sapere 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 Mamma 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 Libro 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 Spaghetti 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 Salita Salita Tutto Tutto Come Noi Noi Facciamo Voi Fate Loro Fanno Questa settimana fa caldo. Faccio fatica a studiare. Noi puliamo e voi fate la spesa. Dare Io do Tu dai Lui, lei dà Noi diamo Voi date Loro danno Ti diamo le chiavi di casa. I bambini mi danno i biscotti. Io ti do un fiore. Stare Io sto Tu stai Lui, lei sta Noi stiamo Voi state Loro stanno Noi stiamo a casa di Luca Stai attento quando cucini Gli amici stanno mangiando Andare Andare Io vado Tu vai Lui, lei va Noi andiamo Voi andate Loro vanno Vado a casa in autobus I figli vanno a scuola Claudia va dal dottore oggi Dovere Dovere Io devo Tu devi Lui, lei deve Noi dobbiamo Voi dovete Loro devono Dobbiamo spostare l'auto Devo finire il lavoro Domani devi andare a Napoli Potere Potere Io posso Tu puoi Lui, lei può Noi possiamo Voi potete Loro possono Non potete salire sul tetto Luca può andare in ferie Oggi posso uscire prima Volere Io voglio Tu vuoi Lui, lei vuole Noi vogliamo Voi volete Loro vogliono Stasera voglio andare al cinema Non vogliamo Stare in auto Vuoi un po' di cioccolato? Dire Io dico Tu dici Lui, lei dice Noi diciamo Voi dite Loro dicono Io dico sempre la verità Gianni dice che deve studiare Diteci il voto dell'esame Venire Venire Io vengo Tu vieni Lui, lei viene Noi veniamo Voi venite Loro vengono Loro vengono Mia figlia viene a cena Tu vieni da noi in macchina Se non venite avvisateci Uscire Uscire Io esco Tu esci Lui, lei esce Noi usciamo Voi uscite Loro escono Esco spesso Il fine settimana L'atleta esce Dalla piscina Loro escono Dal negozio Devono essere Fatti dei compromessi Si devono fare Dei compromessi Possono essere Trovate altre soluzioni Si possono trovare Altre soluzioni Devono abituarsi A questo orario Ci si deve abituare A questo orario Devono studiare Più velocemente Si deve studiare Più velocemente Si fermano due giorni In città Ci si ferma due giorni In città Devono essere puntuali Si deve essere puntuali Si svegliano presto La mattina Ci si sveglia presto La mattina Stasera andiamo al cinema Stasera si va al cinema Arriviamo a casa alle 10 Si arriva a casa alle 10 Studiamo le lingue classiche Studiamo le lingue classiche Si studiano le lingue classiche Mangia la pizza Mangia la pizza Mangi la pizza Inizia a mangiare Inizia a mangiare Aspetta qui Aspetti qui Aspetti qui Apri la porta Apri la porta Finisci la mela Finisca la mela Cerchi la chiave Cerca la chiave Paga il conto Paghi il conto Scriva l'e-mail Scrivi l'e-mail Chiudi la porta Chiuda la porta Dorma Dormi Aprite le porte Aperano le porte Vada a dormire Vai a dormire Finite di studiare Finiscano di studiare Abbia pazienza Abbi pazienza Accettare Accettavo Ho accettato Permettere Permettevo Ho permesso Chiedere Chiedevo Ho chiesto Rompere Rompevo Ho rotto Portare Portavo Ho portato Ho portato Comprare Compravo Ho comprato Potere Potevo Ho potuto Cancellare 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 Cancellavo Ho cancellato Cambiare Cambiavo Ho cambiato Pulire Pulivo Pulivo Ho pulito Pettinare Pettinare Pettinavo Ho pettinato Lamentarsi Mi lamentavo Mi sono lamentato Tossire Tossivo Ho tossito Contare Contare Contavo Ho contato Tagliare Tagliavo Ho tagliato Ballare Ballavo Ho ballato Disegnare Disegnavo Ho disegnato Bere Bevevo Ho bevuto Guidare Guidavo Ho guidato Mangiare Mangiavo Ho mangiato Spiegare Spiegavo Ho spiegato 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 Cadere Cadevo Sono caduto Riempire Riempivo Ho riempito Trovare Trovavo Ho trovato Finire Finivo Ho finito Far stare Facevo stare Ho fatto stare Volare Volare Volavo Ho o sono volato Dare Davo Ho dato La borsa di Claudia è nuova Lui va a scuola in macchina Arrivano dall'Italia lunedì Guido l'auto del fratello di Claudia Ci sono 20 euro nella scatola Lui parla col professore domani L'ho messo sotto il tavolo Ti chiamo quando arrivo a casa Dopo cena Dopo cena andiamo in centro Vado nella macchina di Sara Vado nella macchina di Sara Andiamo al nuovo cinema Vivo a Napoli da dieci anni Ti sei messa un abito da sera Starò in vacanza per un mese Ci vediamo al parco alle dieci Mi trasferisco in una città nuova Ho lasciato il telefono sul tavolo Da bambino piangevo spesso Ritorno dal supermercato Ho parcheggiato tra due case Il gatto è sopra il frigo Ciao